sento puzza di merda vi siete cagati sotto contro attenzione strafezza ci sei una squadra mamma mia scandalosa potete rischiare solo voi contro una squadra così vi siete fatti macchiati la mutanda di bovazza di mucca vi siete fatti la cacca nella mutanda tanto avete avuto paura di non portare a casa i tre punti baroni tu sei un fottuto interista sicuramente che non sei partito con lollo colombo che è stato il migliore dei tuoi per tutta per tutta la preparazione estiva quindi non ho capito però loro fate cagare posso dirvelo fate cagare avete sofferto contro una squadra proprio di merda comunque siete inculati ma il culo non durerà per sempre ragazzi il culo va bene una partita o due ma poi vi abbandonerà vi è andata bene ciao chiapponi culosi del cazzo sempre forza milano